Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Sei pronto a esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iniziamo. Ciao David, come stai oggi? Ciao Sara, sto bene, grazie. E tu? Anch'io sto bene. Oggi vorrei parlare del tempo libero. Hai qualche minuto per chiacchierare? Sì, certo. Mi piace parlare di cosa facciamo nel nostro tempo libero. È un argomento semplice e divertente. Ottimo! Ho molte domande sulle tue attività nel tempo libero. Possiamo condividere le nostre idee e abitudini? Certo, Sara. Sono felice di condividere la mia routine quotidiana e i miei hobby con te. David, cosa fai quando hai del tempo libero? Beh, Sara, ho molte attività nel mio tempo libero. Mi piace leggere, fare passeggiate e a volte praticare sport. Mi piace anche ascoltare musica e guardare film. E tu? Ho alcuni hobby diversi. Mi piace disegnare, dipingere e a volte scrivere racconti brevi. Mi piace anche cucinare e provare nuove ricette. Il tempo libero è una buona occasione per essere creativi e rilassarsi. È molto interessante, Sara. Penso che le nostre attività nel tempo libero siano diverse, ma entrambe divertenti e creative. Adoro leggere libri e imparare cose nuove. Spesso visito la biblioteca nei fine settimana. Anche a me piace la biblioteca. A volte ci vado per leggere o per sfogliare libri d'arte e per trarre ispirazione. Mi piace anche visitare gallerie d'arte locali. È bello vedere diversi stili di pittura e disegno. Le gallerie d'arte sono meravigliose. Mi piace vedere come diversi artisti esprimono le loro idee. Mi fa sentire più creativo. Quando vado in galleria, spesso passo ore a guardare i dipinti e a riflettere sulle storie che li stanno dietro. È vero, ogni dipinto ha una storia e ogni storia ha una emozione. A proposito di storie, mi piace scrivere racconti brevi nel mio tempo libero. Uso la mia immaginazione per creare nuovi mondi e personaggi. Scrivere è un ottimo hobby che aiuta a esprimere i tuoi pensieri e sentimenti. A volte provo a scrivere una poesia o una pagina di diario. Mi aiuta a riflettere sulla mia giornata e sui miei sogni. Sì, scrivere mi aiuta a capire le mie emozioni. Mi piace anche leggere romanzi. Mi portano in posti diversi e mi fanno vivere molte vite nella mia mente. I romanzi sono meravigliosi. Mi piacciono in particolare le storie d'avventura e i gialli. Sono emozionanti e divertenti da leggere. La lettura rende il mio tempo libero molto piacevole. David, oltre a leggere e scrivere, cosa fai per rilassarti? Mi piace fare passeggiate nel parco. Camminare nella natura mi aiuta a schiarirmi le idee e a sentirmi tranquillo. Spesso ascolto musica mentre cammino. Rende l'esperienza ancora migliore. Anche a me piacciono le attività all'aperto. A volte vado in bicicletta o faccio jogging. L'aria fresca e l'esercizio sono importanti per la mia salute e il mio umore. Sì, l'esercizio è un ottimo modo per rilassarsi e sentirsi energici. Mi piace giocare a calcio con i miei amici nei fine settimana. È divertente e mi aiuta a rimanere in forma. Giocare a sport è un buon modo per divertirsi e fare nuove amicizie. A volte mi unisco a un club di tennis locale. Mi piace la competizione amichevole e l'esercizio. Il tennis è uno sport fantastico. Ti aiuta a migliorare i riflessi e a rimanere attivo. Penso che provare sport diversi sia una buona idea. Rende il tuo tempo libero più interessante. Sono d'accordo. Mi piace provare nuove attività. A volte partecipo anche a corsi di danza. È divertente imparare nuovi passi e godersi la musica.
I corsi di danza sono emozionanti. Ti aiutano a esprimerti e a sentirti felice. Vorrei provare un corso di danza un giorno anch'io. David, trascorri del tempo libero in attività digitali, come giocare ai videogiochi o usare i social media? Sì, passo un po' di tempo al computer e sul telefono. Mi piace giocare a giochi semplici e chattare con i miei amici sui social media. È un modo divertente per rilassarsi, ma cerco di non passare troppo tempo davanti agli schermi. La penso allo stesso modo. Uso il mio telefono per controllare i messaggi e navigare su internet, ma cerco anche di leggere un libro o uscire invece di restare in casa tutto il giorno. È importante bilanciare il tempo davanti allo schermo con altre attività. Spesso imposto un timer quando gioco, così non perdo la cognizione del tempo. È una buona idea. A volte imposto un timer anch'io. Mi aiuta a ricordare di fare altre cose, come disegnare o fare esercizio. Sara, sono curioso. Come pianifichi il tuo tempo libero durante la settimana? Ho una routine semplice. Lavoro o studio durante il giorno e la sera ho alcune ore di tempo libero. Di solito trascorro quel tempo con i miei hobby. Nei fine settimana ho più tempo libero, quindi pianifico attività diverse. Anche io ho un programma giornaliero. Lavoro al mattino e nel primo pomeriggio. La sera mi piace leggere o fare una passeggiata. Nei fine settimana cerco di fare molte delle cose che amo, come visitare un museo o partecipare a un evento locale. Pianificare il tuo tempo libero è molto importante. Ti aiuta a fare le cose che ti piacciono e a rilassarti dopo una giornata intensa. Sì, uso un piccolo planner per annotare le mie attività. Mi fa sentire organizzato e felice quando vedo il mio tempo libero pieno di piani divertenti. A volte uso un calendario sul mio telefono per ricordarmi dei miei hobby e delle mie attività. È un buon modo per tenere traccia del mio tempo libero. Sara, hai hobby che fai da sola o con gli amici? Ho un mix di entrambi. Mi piace disegnare e dipingere da sola nel mio piccolo studio d'arte a casa. È un momento molto personale e tranquillo per me, ma mi piace anche cucinare con i miei amici. A volte organizziamo una piccola cena e condividiamo le nostre ricette preferite. Suona meraviglioso. Adoro cucinare anch'io, e è più divertente farlo con gli amici. Mi piace anche giocare a calcio e tennis con i miei amici. Questi sport sono un ottimo modo per stringere legami e divertirsi insieme. Sì, fare attività con gli amici le rende più piacevoli. A volte partecipo a un club di lettura. Ci incontriamo ogni 2 settimane per discutere di un romanzo e condividere le nostre opinioni. È un bel modo per fare nuove amicizie e imparare dagli altri. Un club di lettura è un'ottima idea. Mi piacerebbe unirmi a uno un giorno. È bello parlare di idee e imparare da opinioni diverse. David, hai provato nuovi hobby di recente? Sì, recentemente ho iniziato a imparare a suonare la chitarra. Mi è sempre piaciuta la musica e ora pratico un po' ogni giorno. È una sfida ma molto divertente. È emozionante. Ho pensato di imparare a suonare uno strumento musicale anch'io, forse il pianoforte un giorno. Per ora, mi piace ascoltare musica e a volte cantare. La musica è un hobby meraviglioso, ti fa stare bene ed è molto rilassante. Mi piace anche partecipare a piccoli concerti nella mia città. È un ottimo modo per vedere talenti locali e godere di musica dal vivo. Adoro i concerti. Sono sempre pieni di energia e divertimento. A volte ci vado con gli amici e parliamo delle nostre canzoni e artisti preferiti.
Sara, c'è un hobby che vuoi provare ma non hai ancora fatto? Sì, mi piacerebbe provare la fotografia. Amo la natura e l'arte e penso che la fotografia sia un modo bellissimo per catturare un momento. Ho in programma di seguire un breve corso presto. Suona come un'ottima idea. Ho sempre voluto imparare di più sulla cucina e provare nuove ricette di diverse culture. Forse un giorno seguirò un corso di cucina. I corsi sono un buon modo per imparare nuove abilità e incontrare nuove persone. Credo che il tempo libero non sia solo per riposare, ma anche per crescere ed esplorare nuovi interessi. Sono d'accordo. Provare nuovi hobby rende il tuo tempo libero più interessante e ti aiuta a conoscere meglio te stesso. David, come ti fa sentire trascorrere del tempo sui tuoi hobby? Quando trascorro del tempo sui miei hobby, mi sento felice e rilassato. È una pausa dal lavoro e dallo stress quotidiano. Mi sento più creativo ed energico. Gli hobby mi aiutano a esprimermi e mi danno un senso di libertà. La penso allo stesso modo. Quando dipingo o scrivo, dimentico le mie preoccupazioni e godo del momento. Gli hobby sono molto importanti per la nostra salute mentale. Ci danno tempo per essere noi stessi e fare quello che amiamo. Sì, il tempo libero è un dono, è la nostra occasione per fare cose che ci fanno sorridere e sentirci vivi. Non vedo l'ora di avere tempo libero perché so che posso fare qualcosa di divertente e creativo. David, pensi di avere abbastanza tempo libero nella tua vita? Cerco di bilanciare il lavoro e i miei hobby, ma a volte mi sento molto occupato. Vorrei avere più tempo libero per fare tutte le cose che amo. Sto imparando a dire di no a lavori extra in modo da poter riservare del tempo per me stesso. È importante. Anche io cerco di gestire bene il mio tempo. Pianifico le mie giornate in modo da avere alcune ore di tempo libero ogni giorno. Non è sempre facile, ma credo che il tempo libero sia essenziale per una vita felice. Sì, dobbiamo trovare tempo per le cose che amiamo. Penso che anche una piccola quantità di tempo libero ogni giorno possa fare una grande differenza nel nostro modo di sentirci. Sono d'accordo. Cerco sempre di dedicare almeno 30 minuti al giorno ai miei hobby, anche se sono occupata. Mi aiuta a rilassarmi e ricaricarmi. Piccole abitudini possono portare a grandi cambiamenti. Cerco di leggere un po' ogni giorno o di praticare la chitarra per 15 minuti. Queste piccole azioni rendono il mio tempo libero molto significativo. David, che consiglio daresti a qualcuno che vuole utilizzare meglio il proprio tempo libero? Direi, prima di tutto, pianifica la tua giornata. Sapere quando hai tempo libero e cosa vuoi fare. In secondo luogo, prova attività diverse. Non avere paura di provare nuovi hobby. E infine, trova del tempo per te stesso ogni giorno, anche se è poco. È un buon consiglio. Penso che molte persone dimentichino di pianificare il proprio tempo libero e finiscono per guardare la TV o scorrere sul telefono. Pianificare può aiutarti a utilizzare il tuo tempo in modo più creativo. Sì, un semplice programma può fare una grande differenza. Consiglio anche di riflettere su cosa ti rende felice. Scegli hobby che ti piacciono davvero e che ti aiutano a rilassarti. Lo ricorderò. Cerco sempre di scegliere attività che mi facciano sentire bene. Grazie per aver condiviso le tue idee, David. Ho imparato molto dalla nostra conversazione. Prego, Sara. Mi è piaciuto parlare di tempo libero e hobby. È bello condividere le nostre esperienze e imparare gli uni dagli altri. Sono d'accordo. Spero che in futuro possiamo parlare di più dei nostri hobby e magari provare anche alcune nuove attività insieme. Sì, sarebbe molto divertente.
Non vedo l'ora della nostra prossima conversazione. Buona giornata, Sara. Grazie David, anche a te. Arrivederci. Grazie per aver ascoltato le conversazioni di pratica in italiano. Ti aspettiamo di nuovo domani per ulteriori esercizi. Se ti è piaciuta questa conversazione, iscriviti, metti un like e lascia un commento. A presto. Continua a esercitarti e rimani felice.